Salve a tutti! Ecco qui finalmente ultimata la schedina di controllo PWM del motore. Ho diviso ovviamente in due parti l'assemblaggio, ovvero su questa tavoletta ho montato la schedina di controllo con il connettore di alimentazione e il connettore di collegamento al motore. Quindi si può vedere come si presenta, è simile ovviamente al layout che vi avevo fatto vedere. Quindi qui abbiamo il condensatore di potenza, il MOSFET, poi qui ci sono stati alcuni cambiamenti di cui parleremo in seguito. Mentre per quanto riguarda il motore, sono andato a costruire con le tavolette questo blocco per bloccarlo, quindi con due tavolette sono andato a effettuare dei fori con delle frese a tazza per il legno della misura del diametro del motore. Dopodiché sono andato a inserirlo all'interno. eh, con queste quattro viti ho fatto dei prigionieri per le tavolette e poi con queste staffe sono andato a bloccarlo nella misura che volevo, quindi in modo che qui l'albero andasse a filo col legno, mentre che qui rimanessero esposte le prese d'aria per il raffreddamento. E poi sono andato a, diciamo, calettare questo mandrino sull'albero. Diciamo che avviene per interferenza, quindi prima l'ho riscaldato in modo che, diciamo, è un metodo più semplice per effettuare questo collegamento. Quindi ho riscaldato questa parte in ottone del mandrino e poi a martellate sono andato a inserirlo nell'albero. E, e questo è il risultato finale. Quindi, ora, per verificare che funziona e soprattutto per vedere il funzionamento di questa schedina, andremo a collegare l'alimentazione e a far girare il motore. Quindi connetto il jack con la 12 volt. Ecco qui, si vede che già inizia a girare. Adesso è al minimo del duty cycle. Se vado ad aumentare, si può chiaramente sentire che il numero di giri aumenta. Ora ci sono un po' di vibrazioni, diminuisco un po'. Ok, ora è piuttosto stabile. No. Ok. Vi faccio vedere la temperatura dei componenti. Questo è del MOSFET, questo è del diodo di ricircolo. Eh sì, lui è un po' caldino. E questo invece è il condensatore. Anche lui è abbastanza caldo. Ok. Quindi questo è il controllo del motore. Ora non ho
un utensile da inserire nel mandrino per fare qualche prova, ma sostanzialmente è questo. Molto bene, quindi come abbiamo potuto vedere il circuito funziona perfettamente e adesso, come sempre, prima di dichiarare concluso il progetto, andiamo a vedere quali sono stati gli errori. Nello specifico, questa volta l'errore che ho commesso è stato quello di sottovalutare l'entità delle correnti in gioco. Infatti, questo motore, quando è a potenza piena, può assorbire fino a 6 A in corrente continua a 12 volt. E questo provoca il fatto che i picchi di accensione in corrente che attraversano questo MOS sono davvero molto molto elevati. Soprattutto considerando il fatto che in parallelo c'è questa capacità che ha proprio la funzione di dare tutta la corrente di cui ha bisogno il motore. Però avere dei picchi di corrente troppo elevati durante l'accensione del MOSFET in pratica si traduce in avere altissime perdite per via dissipativa. Quindi, per evitare questi alti valori di corrente impulsiva, sono andato a mettere in serie al collegamento del motore questo grosso induttore che vedete qui. Quindi il valore della corrente media che circola nel motore è rimasto uguale, mentre è diminuito di molto il valore dei picchi di corrente che si venivano a generare, risolvendo così il problema di surriscaldamento del MOSFET. Però, risolto questo problema, se ne è venuto a creare un altro, ovvero che avendo aumentato di molto l'induttanza del motore, in pratica la corrente di ricircolo è aumentata a sua volta di parecchio. E il diodo che avevo selezionato, l'UF 4007, non risultava quindi essere più adeguato in quanto era un diodo da 1 A RMS massimo, mentre qui la corrente di ricircolo è aumentata di parecchio adesso. E allora ho dovuto sostituirlo con un part number più adeguato, quello che sono riuscito a trovare in laboratorio, ed è un R508, che in pratica è un diodo ultra fast da 5 A. Ed una volta sostituito, il circuito ha iniziato a funzionare correttamente senza nessun tipo di problema termico e soprattutto regolando correttamente la potenza, la velocità del motore. Molto bene, quindi questi sono stati gli errori commessi. Possiamo dire quindi che anche questa volta abbiamo imparato qualcosa. Il progetto, questo mini progetto, può dirsi quindi concluso. Un saluto e alla prossima!